A te mamma che custodisci nel cuore delicato frutto del tuo amore. A te mamma che stringi nel tuo pugno fermo le più toccanti emozioni. A te mamma che percorri trepidante il faticoso cammino della speranza. A te mamma che riesci a far brillare il sole anche quando è avvolto in una nuvola nera. A te mamma che riesci a velare le lacrime tra mille sorrisi rassicuranti. A te e a voi tutte mamme che incessantemente sollevate lo stendardo del coraggio, della lotta, dell'umana dignità. A voi tutte mamme audaci il nostro più intenso affetto, la nostra più profonda stima, la nostra più sincera solidarietà, il nostro più disponibile calore umano. Mamme.